Buonasera alle principali notizie. A Catania è identificata la donna romena uccisa e trovata tra i rifiuti dentro una fabbrica abbandonata in via Cristoforo Colombo. Si indaga nel mondo della prostituzione e del crack. A Palermo calci e pugni per costringerlo a lasciare la sua casa popolare allo Zen. La vittima, un cittadino di origini cingalesi che denuncia il racket degli alloggi. A Catania, dopo l'attacco di USA e Israele all'Iran, la base militare di Sigonella lancia un avviso ai militari e alle loro famiglie. L'invito è a restare prudenti e vigili dovunque si trovino. A Niscemi, via le transenne, tornano i cittadini e cominciano i rientri nelle case. Dopo un mese di paura, in tanti provano a ritrovare la normalità tra sollievo, polemiche e monitoraggi costanti sulla frana. Ad Agrigento, costa sempre più fragile e allicata tra mareggiate e erosione. A Mallorella la spiaggia si spacca in due. Residenti e operatori turistici lanciano l'allarme. Calcio, il Catania gioca meglio della Salernitana, ma non va oltre lo 0-0. Adesso il Benevento è a più 7. Giovedì i rossazzurri saranno di scena proprio al Vigorito contro i Sanniti. L'allenatore toscano giocato con personalità. Eccoci, buonasera. A Catania è stata identificata la donna romena trovata cadavere in un edificio abbandonato nei pressi del porto in via Cristoforo Colombo. Sul corpo, notato da alcuni passanti, trovati segni di percosse e ferite d'arma da taglio. Si indaga nel mondo della prostituzione e del crack. Sentiamo Tonino De Mana. Carnagione chiara, capelli neri e lunghi, pochi vestiti addosso, sul corpo segni di percosse e ferite d'arma da taglio. Una donna di 35 anni romena è stata trovata senza vita in questo edificio che in passato ospitava l'ex consorzio agrario. Siamo in via Cristoforo Colombo, a pochi metri dal porto di Catania, dove ieri una telefonata al 112 ha fatto scattare l'allarme. A chiamare sono stati alcuni residenti di via Aretusa che tra rifiuti, indumenti abbandonati, pezzi di auto e pneumatici avevano visto la sagoma di una persona ed in particolare una gamba fuoriuscire tra copertoni d'auto e materassi in disuso. I soccorritori non hanno potuto far altro che constatarne il decesso, forse avvenuto qualche giorno prima. Sul posto sono arrivati gli agenti della squadra mobile, mentre il medico legale ha effettuato un primo esame esterno. Si indaga per omicidio. L'attenzione degli investigatori si sta concentrando sul mondo della prostituzione e del crack. La salma, su disposizione del magistrato di turno Liliana Todaro, è stata sequestrata in vista dell'autopsia che sarà effettuata tra martedì e mercoledì. Nel frattempo alcuni extracomunitari e residenti della zona sono stati ascoltati per cercare di ricostruire le ultime ore della 35enne romena. A Palermo picchiato e frustato davanti ai familiari perché doveva abbandonare l'alloggio popolare allo Zen 2 che gli era stato assegnato. Una famiglia così cingalese nel mirino del racket delle case popolari. L'assessore Ferrandelli dice le istituzioni sono presenti e non abbandonano il quartiere. Marco Gullan. Frustato, vessato, umiliato per costringerlo ad abbandonare la casa popolare allo Zen 2 che gli era stata assegnata legalmente. Nel mirino è finito un uomo dello Sri Lanka arrivato da pochi mesi insieme alla moglie e ai figli e che vive in un appartamento assegnato regolarmente. La mafia, che vuole continuare a controllare l'assegnazione abusiva degli alloggi popolari nel quartiere, lo minaccia fino a picchiarlo selvaggiamente davanti alla sua famiglia. Il cingalese, che lavora come collaboratore domestico presso alcune famiglie, aveva deciso di resistere, una scelta che ha innescato la spedizione punitiva. Te ne devi andare o ti ammazziamo, le minacce verso l'uomo. Poi, al rifiuto del cingalese, è partita la missione di violenza con calci, pugni e colpi di cintura. Tutto davanti alla moglie e ai figli in lacrime che gridavano basta. Questo episodio ci fa capire come il caso del racket delle occupazioni abusive non sia una questione isolata, ma sia una questione sistemica che insiste nei quartieri di edilizia popolari e rispetto ai quali la nostra amministrazione sta potenziando la vigilanza e il raccordo con la prefettura e con le forze dell'ordine per garantire che lo Stato di diritto possa affermarsi, laddove prima c'era soltanto sopraffazione e violenza. A Catania adesso, dopo l'attacco di USA e Israele all'Iran, la base militare di Sigonella lancia un avviso ai militari e alle loro famiglie. L'invito è a restare prudenti e vigili ovunque si trovino. Sentiamo Adelaide Barbagallo.
Rimanete vigili. Non sono lontani dalla Sicilia gli echi delle bombe, così come il pericolo che può derivare dall'attacco degli Stati Uniti e di Israele in Iran. Da Catania la base militare americana NAS di Sigonella ha diffuso un avviso di sicurezza rivolto al proprio personale e alle famiglie, ovunque si trovino nel nostro territorio. Attraverso i canali social ufficiali il comando invita a mantenere un atteggiamento prudente. Vi ricordiamo di rimanere vigili. Anche se al momento non ci sono minacce specifiche e credibili, la vicinanza resta fondamentale per la vostra sicurezza. Al momento il livello di allerta Alfa Plus all'interno della struttura militare siciliana è rimasto invariato e non ha subito alcun innalzamento. È il livello che indica minaccia generica aumentata senza indicazioni specifiche, ed è così da tempo. Ma i militari e i loro familiari sono invitati a mantenere un basso profilo, a guardarsi attorno, a usare cautela in presenza di grandi raduni inaspettati, essere prudenti nelle attività quotidiane. Per garantire una comunicazione tempestiva, la base consiglia di abilitare le notifiche sul sistema di emergenza TOC, seguire le pagine sociali ufficiali Facebook e Instagram di NASSIG e applicare la regola del se vedi qualcosa di sospetto, segnalalo. L'avviso si conclude ricordando 2 contatti telefonici, uno per un eventuale intervento non in emergenza e uno dedicato invece all'emergenza, e poi si conclude con stay safe, tradotto in italiano stai al sicuro, riguardati. Superficiale pensare che la guerra è lontana. La Sicilia e tutto il Mediterraneo sono strategici nei conflitti in Medio Oriente. In mare ci sono già navi americane dispiegate e a Sigonella ci sono i droni da ricognizione come i Global Hawk. In un mondo globalizzato tutto ci riguarda. Adesso Niscemi via le transenne, tornano i cittadini e cominciano i rientri nelle case dopo un mese di paura. In città si prova a ritrovare la normalità tra sollievo, polemiche e monitoraggi costanti sulla frana. Sentiamo Gerritalia. Sono bastati pochi minuti perché Niscemi cambiasse volto. Alle 19 in punto di sabato, con la rimozione della prima transenne in via 4 novembre, la strada che conduce al Belvedere, la città ha ricominciato a respirare. I cittadini sono tornati a passeggiare, trasformando la riapertura in un momento collettivo di liberazione e di rinascita. Tolte anche le barriere nel rione Sante Croci fino al limite dell'area di protezione. Resta invece interdetta la zona più esposta al rischio, quella entro 100 metri dal ciglio della frana, dove la vigilanza continua senza sosta. Liberata anche piazza Vittorio Emanuele, per settimane cuore operativo dell'emergenza, con il presidio permanente dei vigili del fuoco. Un altro segnale di ritorno alla normalità dopo giorni segnati da paura e incertezza. Dobbiamo continuare a crederci, Niscemi non si ferma e non si fermerà mai. Da oggi iniziano anche i primi rientri nelle abitazioni. Circa 500 persone costrette a scappare via domenica 26 gennaio tornano finalmente a casa. Una coincidenza che colpisce esattamente un mese dopo, domenica 1 marzo, segna l'inizio della ripartenza. Nelle case non c'è ancora il metano, che verrà riattivato oggi, e poi c'è da sistemare gli ambienti rimasti chiusi per oltre 30 giorni, recuperare gli effetti personali e provare finalmente a rimettere insieme la quotidianità. Ma la riapertura porta con sé anche qualche polemica. In diversi casi l'uscita o meno dalla zona rossa è dipesa da pochi centimetri, confini sottilissimi che dividono abitazioni e attività commerciali, alimentando malcontento e proteste. I tecnici però assicurano: la nuova perimetrazione è frutto di settimane di monitoraggi continui, rilievi satellitari e controlli sul campo. La Protezione Civile regionale esclude movimenti recenti nell'area riaperta, ma i controlli resteranno quotidiani. Oggi anche l'arrivo del commissario per le acque Fabio Fatuzzo per un nuovo sopralluogo. Al centro delle verifiche il sistema di regimentazione delle acque, uno snodo decisivo per prevenire nuovi smottamenti, perché a Niscemi l'emergenza sembra ormai alle spalle, ma la prudenza resta alta. Ad Agrigento costa sempre più fragile e soprattutto allicata. Tra mareggiate e erosione, a Mallorella la spiaggia si spacca in 2. Davide Sardo. Tra erosione e mareggiate la costa di Licata continua a perdere pezzi. A Mollarella le immagini parlano chiaro. La spiaggia è spaccata in 2. Un evidente dislivello separa la battigia dall'area che conduce alle strutture ricettive, colpa delle forti piogge invernali e delle mareggiate che nell'ultimo mese e mezzo hanno colpito duramente il litorale. Cresce la preoccupazione tra i titolari di stabilimenti e ristoratori che temono ripercussioni in vista della stagione estiva. Anche alla Playa di Licata la situazione è critica, l'erosione avanza e il mare guadagna terreno. Dal 1980 ad oggi il mare ha eroso centinaia e centinaia di metri di costa. Case costruite negli anni 80 a una distanza di 500 metri adesso si ritrovano a poche decine di metri dalla battigia.
È importante chiarirlo, non sono fabbricati costruiti sulla spiaggia ed inoltre in quei fabbricati vivono famiglie che hanno cresciuto i propri figli, festeggiato compleanni e costruito ricordi e adesso vivono con l'ansia che una mareggiata possa portare via non solo l'appartamento ma anche la storia della propria vita. Per la playa sono stati stanziati 4 milioni di euro per la collocazione dei frangiflutti. Ora si attende l'avvio dei lavori. I residenti chiedono tempi certi. Questo pomeriggio un elicottero dei Vigili del Fuoco è intervenuto a Piano Provenzana sul versante nord dell'Etna per soccorrere un gruppo di 5 escursionisti che si trovavano in condizioni di pericolo. 2 escursionisti sono stati rimasti infortunati, sono stati trasportati nell'ospedale Cannizzaro dove i feriti sono stati affidati alle cure del personale sanitario. E adesso parliamo di migrazione perché durante la traversata con altre 30 persone in Libia, partita dalla Libia, ha partorito sul gommone. Così una giovane del Mali è arrivata al molo Favarolo di Lampedusa dopo il soccorso della motovedetta della Guardia di Finanza. Sia la donna sia il neonato stanno bene ad assisterla sul gommone durante il parto le altre donne a bordo. E a Catania la situazione è tornata sotto controllo dopo l'intervento del comandante del reparto e del direttore della struttura carceraria, ma sono stati momenti di altissima tensione alla casa circondariale di Piazza Lanza, dove 3 detenuti durante una rivolta erano riusciti a prendere il controllo della sezione isolamento. Nonostante l'ordine sia stato ristabilito, il bilancio materiale è pesante, denuncia la Confederazione dei Sindacati Penitenziari, che ribadisce le difficili condizioni di lavoro degli operatori penitenziari costretti a turni di lavoro interminabili. Ci fermiamo una breve pausa, poi per il finale il trionfo di Sal Da Vinci a Sanremo. Cala il sipario sul Festival di Sanremo 2026 che ha visto il trionfo di Sal Da Vinci, generoso sul palco e tra la gente fino alla vittoria che segna una nuova svolta nella sua lunga carriera. Le nostre inviate Roberta Lunghi ed Emanuela Corsi. Tanto ti abbiamo visto ballare pure con una signora in prima fila. Che bello quel momento, spero che io non gli abbia rovinato la serata perché l'ho vista all'inizio un po' imbarazzata. Sfidarsi a colpi di dessert si è svolta a Sicilia Fiere a Mister Bianco la 7ª edizione del concorso a premi prodotti dolciari promossi dalla Fondazione Cavaliere Francesco Condorelli. Orazio Longo. Il taglio del dessert, poi l'assaggio, momenti chiave del concorso prodotti dolciari organizzato dalla Fondazione Cavaliere Francesco Condorelli, è giunto alla 7ª edizione svoltasi a Sicilia Fiere, a Mister Bianco in provincia di Catania. A sfidarsi a colpi di ricette e fantasia pasticceri professionisti e apprendisti, aiutanti, di età compresa tra i 18 e i 24 anni e che svolgono la loro attività in Sicilia. È una rivisitazione della pasticceria tradizionale, difatti l'oggetto del concorso odierno è una pièce, sono delle monoporzioni, ma che devono essere realizzate con prodotti tipici regionali, quindi una rivisitazione della pasticceria siciliana ma con prodotti e materie prime siciliane. Nella giuria anche il campione del mondo 2021 di pasticceria Andrea Restuccia e il presidente nazionale Compait Angelo Musolino. Le iniziative importanti sui territori è quello di valorizzare naturalmente sia i giovani ma nello stesso tempo anche le materie prime che si trovano sul territorio. Il concorso si è svolto attraverso una prova a tema libero con particolare attenzione alla valorizzazione dei prodotti del territorio siciliano. Una breve pausa, ampia pagina dedicata allo sport e al calcio, gli impegni di Palermo, Catania e Siracusa. Il Palermo perde dopo 14 risultati utili consecutivi. All'Adriatico vince il Pescara per 2-1, rosanero che scivolano a 6 lunghezze dalla zona promozione diretta. E invece in Serie B il Catania gioca meglio della Salernitana, soprattutto nel primo tempo, ma non va oltre lo 0-0. Adesso il Benevento è a +7 e giovedì i rossazzurri saranno in scena proprio al Vigorito. Sentiamo il tecnico del Catania toscano nel post partita. Sono orgoglioso della prestazione che hanno fatto i ragazzi, hanno fatto la partita che bisognava fare contro una squadra forte che con il cambio dell'allenatore
poteva trovare nuova linfa, nuovo entusiasmo, invece noi abbiamo fatto i primi 45 minuti bene. Il secondo tempo non come il primo tempo, ma abbiamo creato anche il secondo tempo situazioni per vincere la gara e ripeto, sono orgoglioso per i ragazzi. Poi c'è mancato il gol, lavoreremo anche su quello, perché sta capitando troppo spesso che noi per fare un gol dobbiamo creare 7-8 situazioni pericolose, però ripeto, io devo fare solo i complimenti ai ragazzi e sono orgoglioso di loro. Dobbiamo continuare su questa strada, con questa prestazione, con questa personalità, con questa consapevolezza. La Casertana con la doppietta di un super Limonelli, il Siracusa torna a vincere e a sperare. Distacco dal Foggia che si riduce a 2 lunghezze. Marco Petrolito. Intensità, abnegazione e grande spirito di sacrificio. Il Siracusa ritrova il sorriso e lo fa nel modo migliore, superando 4-0 la Casertana, una delle squadre più solide del campionato. Un successo che vale molto più dei 3 punti perché arriva in un momento delicatissimo tra penalizzazioni e difficoltà societarie ed in un ambiente caldo sugli spalti del De Simone che ancora una volta ha risposto presente, sostenendo la squadra dall'inizio fino alla fine. Primazione pericolosa dopo 4 minuti, Artiti inventa sulle 3 quarti a entrenare e serve Risen, doppia conclusione e risposta della difesa campana di De Lucia che tengono in piedi i rossoblù. La Casertana prova a reagire al quarto d'ora con Casarotto, ma il suo tentativo termina alto. 23esimo, ancora il Siracusa vicino al vantaggio. Artiti serve Di Paolo che calcia di prima intenzione trovando un ottimo De Lucia. La rete però è nell'area e arriva al 41esimo. Disimpegno impreciso di Martino, Limonelli è il più lesto ad ambientarsi sul pallone e a superare De Lucia. Vantaggio più che meritato e prima dell'intervallo Artiti ha anche la palla del raddoppio, ma calcia alto da buona posizione. Casertana che prova comunque a prendere campo, ma il Siracusa difende bene, con ordine e nel momento più delicato sferra il colpo del KO. A 66esimo, sugli sviluppi di un corner dell'entrato Contini, Limonelli si inventa uno splendido destro e giro che vede il pallone terminare alle spalle di De Lucia per la sua personale doppietta. 73esimo, azione dei neoentrati Zanini e Valente, con quest'ultimo che supera De Lucia in uscita e deposita in rete per il 3-0. Poi il poker che arriva nel finale, conclusione di Valente, respinta dal portiere campano, Di Paolo è il più lesto di tutti e firma il tap-in del 4-0 per la sua 7ª rete stagionale. Siracusa che dunque non solo vince ma convince, anche se la strada verso la salvezza resta complicatissima, l'inezia emotiva della stagione può ancora cambiare. Gli azzurri del resto sono vivi e lo hanno dimostrato nel miglior modo possibile. È tutto, grazie per l'ascolto e buona serata.